E le streghe ballano la danza con i maghi, fanno il filtro magico per spaventare i draghi. Gira, gira il mestolo, alza sul coperchio, balla, balla, notte di, le streghe fanno così. E i pirati ballano sul ponte della nave, con le loro dame che sono da sposare. Gira, gira per i mar, gira e non fermarti mai, balla, balla, notte di, i pirati fanno così. Grazie.